Sì, pronto, pronto, sì. Siamo? Sì, guarda, scusami, sono un po' scoglionato, ma dimmi, dimmi tutto. Bene, Matteo, io ti chiamo in merito di trading. STAI ZITTA! Da qualche amico parente o hai provato di fare trading? L'ho proposto qualche troia. Come? L'ho proposto qualche via troia. Come? L'ho proposto qualche troia. Ti ha proposto qualche tua amica troia? No, l'ho proposto qualche mia amica. No, prima avete troia. Non lo ho detto, non lo ho detto, non lo ho detto, non lo ho detto. Figuriamoci, non dico queste cose. Tu non dici queste cose? Bene. Ma quanti anni hai, Matteo, se le posso chiedere? Non lo ho detto, non lo ho detto, non lo ho detto, non lo ho detto, non lo ho detto. Bene, tu? Sì, diciamo che lavori, di che ti occupi? Ma io spazio, io spazio, coca, spazio droga e gestisco prostituzione. Vabbè, 21 anni e gestisci tutte queste cose. Sì, sono un capetto, sono un capetto. Comunque sì, io non penso che sia un capetto, perché un capetto non ha tempo di parlare al telefono, che è la verità. Eh, ma tu... No, no, un momento, no, un momento, no, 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 un momento. Tu, io ho chiesto di te, te, io ho chiesto di te, te. Non è che sto parlando con una qualsiasi, sto parlando con una troia, giusto? Tu. Io mi occupo di troie e parlo con una troia, giusto? Tu. Io mi occupo di troie e parlo con una figa, giusto? Parlo con una troia, giusto? Sì, sì, io sto parlando con una troia, io sto parlando con una troia, è la zona. Allora, io mi occupo di troie, tu beh che è sto, è solo un capetto, tu beh che... Tu sei da troia, hey, welcome. Ah, perché la tua famiglia viene composto dalle... Dio porco, ma io... Dio porco, mio cane, porco Dio, stai zitta, stai zitta, stai zitta. Ho ti cucito, ho ti cucito, aitta! Ho ti cucito la fitta! Ho ti cucito la figa! Porco Diga! Cos'è sott... Porco Dio, porco Dio! Porco Dio, prospexto! Porco Dio, prospexto! Porco Dio, troia! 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 Mamma mia, sta olhando come una troia, quando si scopa così fa come te, le troie fanno come te Sei zitta